È il momento della rubrica PD Informa. Oggi abbiamo incontrato l'onorevole Rodolfo Viola. Vediamo il servizio. Oggi incontriamo l'onorevole Rodolfo Viola. Parliamo del progetto Città Metropolitana. Che cosa sta succedendo? Sta succedendo che con il cosiddetto decreto sulla spending review il governo ha di fatto approvato questa nuova organizzazione degli enti locali. Da un lato ha rivisto l'organizzazione delle province e dall'altro per alcune grandi città italiane, tra le quali anche Venezia, ha previsto l'istituzione di questo organismo, si chiama Città Metropolitana. Le città metropolitane esistono in tutto il mondo e di fatto rappresentano aggregazioni di territori molto vasti, si pensi insomma a Londra, a Parigi, a New York, solo per citarne alcune, e come dire, l'idea di un'organizzazione su area più vasta dei territori. Oggi c'è la preoccupazione che di fatto questi territori perdano di autonomia e diventino una sorta di periferia molto marginale della città di Venezia. Non è così, basta leggere approfonditamente la legge per capire che non è così, anzi io sono convinto che sia un'occasione irripetibile per dotare di maggiore autonomia il territorio del Veneto orientale nel suo complesso e naturalmente dentro questo per il ruolo che ha la città di San Donat di Piave. Ecco, la riorganizzazione è sicuramente un cambiamento molto grosso. Quali possono essere i vantaggi nello specifico e quali gli svantaggi più grossi con l'attuazione di questo progetto? Gli svantaggi possono dipendere prevalentemente dall'incapacità del territorio, quindi dei suoi rappresentanti istituzionali, penso in primo luogo i sindaci, di fare squadra. Cito un esempio per tutti, che è quello che è accaduto pochi giorni fa e sta accadendo in questi giorni, con la riorganizzazione dei tribunali. Il comune di San Donà non si è raccordato col comune di Portogruaro e la fine è stata che in entrambi i comuni sono stati soppressi le sezioni staccate del Tribunale di Venezia, addirittura il Tribunale che è la sezione staccata di Portogruaro verrà accorpata a Pordenone. Questa è stata una vicenda in negativo ed è dipesa tutto dalla responsabilità, io dico, principalmente dei due sindaci dei due comuni. Dentro invece la riorganizzazione della città metropolitana, proprio per come è impostata la norma, c'è la possibilità per il territorio del Veneto orientale di strutturarsi in maniera anche autonoma rispetto alla città principale, perché questo territorio ha un grado di autonomia dedicato dalla legge regionale 16 che dice che il Veneto orientale è una parte del territorio regionale che è dotata di autonomia e di capacità decisionale. Da parte vostra, come rappresentanti del Partito Democratico, ci sono delle proposte, degli elementi di maggiore importanza che intendete sottolineare in merito al progetto Città Metropolitana? C'è una questione che ho in qualche misura evidenziato nelle cose che ho detto prima. Una parte del dispositivo prevede che il nuovo statuto possa prevedere la possibilità per singoli comuni o comuni associati, come è il caso di comuni associati nella legge 16, di essere dotati di un grado di autonomia e di funzioni da parte della città metropolitana. Insomma, rientrerebbe dalla finestra quello che non siamo riusciti a far entrare dalla porta, cioè un'autonomia del Veneto orientale. Io penso che questa sia la grande sfida che poniamo all'attenzione come Partito Democratico, ma io penso che su questo, lo dico rivolgendomi ai rappresentanti degli altri partiti, bisogna fare un lavoro di squadra del territorio, a prescindere dalle appartenenze. Non è una questione di destra o di sinistra, questa è l'occasione per il Veneto orientale di dotarsi di strumenti di governo molto vicini al territorio, in mano ai propri sindaci e quindi molto più vicini ai bisogni dei propri cittadini. Questa è l'ultima, penso, occasione, è un'occasione straordinaria che ci è stata data da questo governo, quasi imposta, e quindi vale la pena di essere sfruttata. Ringraziamo l'onorevole Rodolfo Viola per la sua intervista e ci rivediamo al prossimo appuntamento con la politica sandonatese. Grazie.